Cari amici e soci della RIDE APS, sono Michela Zanarella, vi leggo tre poesie tratte da alcune delle mie raccolte e ve le dedico, spero che siano di vostro gradimento. La prima è dedicata ai migranti, terra di sabbia e dolore. È difficile dirti addio, terra di sabbia e dolore, che mi hai visto giocare tra le macerie, lasciando a metà del cuore un pianto senza fine. Ti prego, non lasciarmi andare via e concedimi ancora un po' del colore di un cielo senza fuoco e delle ore di sole lontane dall'inferno di una guerra senza misura. Sono cresciuto con te e porto l'odore delle notti consumate a sognare una vita senza paura. Ti guardo mentre le mine ti svuotano fino a dove il vento respira e in una sequenza di croci non mi resta che la resa. Tra le crepe di una strada ho capito che hanno ucciso anche il tramonto e per salvarmi ho bisogno di contenere le lacrime e spingere le mie gambe ad allontanarsi in silenzio oltre il confine.